Che bella invenzione sei Salva persone sei Non sei come ti cercai Speranza trovata Ora che sei qui Come farne senza Piena di innocenza Sei rientrata in me Ora sei il mio caffè Un dolce caffè crema Sto sempre per dirti no Ma tanto il cuore mi trema E l'allegria che hai dentro te Mi manderà fuori tema Incosciente io Ad amarla senza Col dolore ormai Ho preso confidenza Per far saltare di gioia a me C'entrebbe la dinamite Ma fa cattiva pubblicità Mostrar le proprie ferite Che bella invenzione sei Che benedizione sei Non sai quanto t'aspettai Speranza sperata Ora che sei qui Come farne senza Piena di innocenza Tu giochi insieme a me Come una scia di spuma Sul mare della vita Il cuore si frantuma E ne assumisco i danni Vorrei che fossi tu A immaginarmi gli anni Ora che sei qui Come farne senza Piena di innocenza Piena di innocenza E ora che sei qui E ora che sei qui E ora che sei qui Come farne senza E non sai come ti cercare E non sai come ti cercare Speranza trovata Speranza sperata Speranza sperata Speranza trovata Siamo venuti nell'agglomerato antico di Incisa Dico bene Giuseppe? Sì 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 Speranza di questo signore della Val Fontana Buona Uomo di Orero Sì sì di Orero E ci ha portato con non poche difficoltà In questo piccolo paesino abbandonato O le vege tanto questo paesino No Giovanni? L'antico Perché qui che ha A Crocevia Che passava All'anno Spermo giunto Per Ginta De Favale E l'anno Quelli che veniva Che veniva sul monte Era un aceto La venta rio E veniva giù E passava giù Da qui Panna a giù L'anno giù L'anno giù L'anno giù L'anno giù Peticcagna E passava giù L'anno giù L'anno giù Quindi la strada All'è diventa Carrossabile Dopo Dopo Anni 25 E sai anche 50 Prima l'anno Brumento Prima Certo Dovunque Dovunque E senti hai conosciuto qualche d'un nuova che stesse le casa? Si si Conosci Si L'ultimamente che sta una donna che si chiamava Lidia Che dopo la nasce a Carasco e che stava qui da sola? si che stava da sola l'ultimo momento che stava da sola ma che stava tanto da sola e li hanno posto tutto il mo' affascinante e poi soprattutto nesce un rumore qualche cinghiale 50 anni fa che stava tre famiglie mi ricordo che stava tre famiglie 50 anni fa dopo che stava qui nella famiglia e dopo venivano qui dopo l'ultimo momento non c'erano qui senza macchina se che mancava il succo cosa si faceva quella gente lì? insieme al mondo io andavo in Cianessa, la vicina è Cianessa dunque andavo all'Urse che non so che a strada da lì un po' di vita eh fino alla strada quali abitanti che hai? qui all'ultimo momento che hai due abitanti qui all'ultimo momento e vabbè ma che sei a questo periodo che magari che hai cinquanta cento persone nel momento minerario? eh sì ho chan che tu e stai a senti il estrae il estrae l'ardesi qui o? no no qui l'è un zone che vivono d'agricoltura di roba di di belli terrains qui li coltivavano infatti dopo vedi che i banchi sono ma grossi si che li mettevo tanta roba qua ebbè certo ci sono tanta roba cioè vive certo va bene allora siamo scemi un po' siamo soltanto all'inizio di questo paesino e dobbiamo questa scoperta al nostro amico Giustino che conosce questo garbato signore che ci ha segnalato questa possibilità quindi se ci fosse da mettere a posto due tubi chiamiamo si si sono venuto a posto a vedere ho fatto un sopralluogo e che magari e che magari non e vabbè ma tutto il raggio che non è non si sa mai non si sa mai a venire a venire allora siamo scemo la finestra io ti cercherò stella in ogni continente stella caduta per le strade tra la gente e di strada ne farò tanta portandomi una rosa nera da dare a quella stella luminosa tu che vivevi lontano nello spazio profondo e vedevi dall'alto le città del mondo sei venuta a cercare una notte normale con un po' di dolore una notte d'amore ed è per questo che ti sto cercando io ti ho visto già stella quella notte in aeroplano non sapevo di averti vicino e ti andavo lontano tu non vivi lontano nello spazio profondo ma tu sei una donna come tante nel mondo non c'è niente di strano ma rimane il mistero di una notte diversa ma diversa davvero ed è per questo che ti sto cercando tu non vivi lontano nello spazio profondo ma tu sei una donna come tante nel mondo non c'è niente di strano ma rimane il mistero di una notte diversa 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 davvero ed è per questo che ti sto cercando tu non vivi lontano nello spazio profondo ma tu sei una donna come tante nel mondo non c'è niente di strano ma rimane il mistero di una notte diversa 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 davvero ed è per questo che ti sto cercando tu non vivi lontano nello spazio profondo ma tu sei una donna come tante nel mondo non c'è niente di strano ma rimane il mistero di una notte diversa ma diversa davvero ed è per questo che ci stiamo cercando non gusti antichi eh? io non ne ti marchi da stessi giochi eh? come l'amaro eh? come l'amaro ramazzotti sono stessi che si mangia da figli non ci mangiate stessi giochi mentre non mi raccomando stessi giochi non mi raccomando stessi giochi non mi raccomando stessi giochi non sono maresi anche questa buone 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 ma fa veramente pronta non mi raccomando o tu sei? no sono asperi come Il limone come sono le ciglie di deacchi? come l'ha detto? è un persino che un gente ha detto il ginecologo se la sua figlia ce l'ha come limone gialla no asper sono i cinghiali come se stanno l'erba si chi l'è bravi no e chi sono? cinghiali si l'ho dammi un po' due parole con questo signore qui che se non cominciamo mai mascherine via non ne parliamo mai stai a te dio ecco se vuoi dire se che esce da qui se passa a voi siamo fissati direttissimi qui non è marci niente no ma magari che non vedece che è un pezzo buono che è un pezzo di schiaffa buona stanno ok sta bello che è un pezzo di capriolo guarda che è un pezzo di capriolo bello bella cacciabanca grossa eh qua c'è un'altra stai attenti stai attenti bello che cacciabanca della madonna ah chi l'ha banca ma forse abbiamo poche banche si si qui c'è qui c'è qui c'è qui c'è che è che bello e c'è chi non l'ha fatto economia la proprio la gente che lo stanno vien a trovare già che non è che ma che bella serretta la si rompe e poi si rompe con i tempagni i tiboi si intadui con le sere mia che belle cormenie sane che hanno ancora è roba di castagno cos'è lo fundo? canatina c'è una canatina di castagno ma di qua c'è un'altra anche se capisci da sequestrare qua toccacene dentro o ce lo trovate? e allora che fai in bello è da mangiare brinca con Romania sa che dè guarda se per il tetto è affilato qui di fianco vieni qua acceduto vieni qua bello guardate un po' aspetta che ti sa che ti cassa la luce è una forma di scarpe è una forma di scarpe i camminci e il po' in t è una grattuccia è una grattuccia terminata già ricadea è una forma di scarpe roba antica roba antica roba antica roba antica roba antica questo è una mola di una pompa è secco potrai mettere da tre Voi c'è da fare la ragione, bello! La sapetta è mia! Tu l'hai nato! L'hai nato la scarpetta? Ma l'hai perfigio eh? Si si! Te capisco! Il fiume va, guardo più in là, un'automobile corre e lascia dietro sé del fumo grigio e me. E questo verde mondo, indifferente perché, da troppo tempo ormai, apre le braccia a nessuno. Come me che ho bisogno, di qualche cosa di più, che non puoi darmi tu. E' un'auto che va, basta già a farmi chiedere se io vengo. Mezz'ora fa, mostravi a me. La tua bandiera d'amore, che amore poi non è. E mi dicevi che, che io dovrei cambiare. Per diventare come te, che ami solo me. Ma come un'aquila può, diventare aquilone. Che sia legata, oppure no. Che sia legata, oppure no. Non sarà mai di cartone. Che cosa sono, io non so. Ma un'auto che va, basta già a farmi chiedere se io vivo. Il fiume va, sa dove andare. Guardo più in là, cerca d'amore. Un'automobile corre, ci sono nuove terre. E lascia dietro sé, del fumo grigio e me. E questo verde mondo, indifferente perché, da troppo tempo ormai, Apre le braccia a nessuno, come me che ho bisogno. Di qualche cosa di più, che non puoi darmi tu. E' un'auto che va, basta già a farmi chiedere se io vivo. non dov'mi coni perché, da troppo tempo o qualcun Binian pensiero. Grazie a tutti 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 Noi abbiamo convenuto che se sediamo Ezio Magrolino preciso con la telecamera stabilizzata sul motocarro di Giuseppe lo mandiamo avanti che ci riprende mentre andiamo No, poi se seguiremo qualcosa perlomeno siamo a pan, siamo anche per l'asseguirazione, monta un po' venga questo vero è più bello, ho penato eh va bene, va bene, non ti preoccupi ciao Tito Lu, ti senti preciso? come è preciso, è preciso si, si Giuse, va bene dai ti metti qui magari ti dici, forse mi piace se non metto la gemma, vabbè e non provo lì ti vedi un po' si, si, si no, no, va benissimo no, no, che stacca, l'importante è che mi metti bene è una roba risonata eh i bianchi sono risonata eh si io sento che lei va a fuggire il pespa sei pronti? è bene è bene va ne avanti a contà che il sango viene sentendo te parla e ti vedi un'altra fila da rugga da malinconia cate in maggiunga senza sa grina Ma è bene quante cose ti sei che mi fanno bene se già non avevi te E con chi è di sera ben sua e brige d'este che è ben si gancho a me E con chi è di sera ben sua e brige d'este che mi fanno bene se E con chi è di sera ben sua e brige d'este che è ben si gancho a me E con chi è di sera ben sua e brige d'este che mi fanno bene se